4, 3, 2, 1, vai, 30, sinistra 1, 30, sinistra 1, bravo, per destra 3 apre, chiude il 2 e più, chiude il 2 e più, dosso centrale, pieno, 150, per attenzione, chicane, ingresso destro, chicane, ingresso destro, per destra 1, per destra 1 sale, alla pianta, destra 4 tieni, per sinistra 1, destra 4 tieni, per sinistra 1, 30, inversione destra, 30, sinistra 2, sinistra 2, 20, dosso non saltare, dosso non saltare, destra 3 apri, 50, 50, attenzione, chicane, ingresso alla sinistra, e al muro, sinistra 4 tossata, al muro, sinistra 4 tossata, per destra e sinistra 6, stai poco centro, diventa 4 alla pianta, stai poco centro, diventa 4 alla pianta, per destra 4 più tieni, per attenzione, attenzione, sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, per destra 3 lunga, per sinistra 3 meno apri, per destra 3 lunga, sinistra 3 meno apri, per destra 3 lunga lunga, e alla pianta, sinistra 3 più più, sinistra 3 più più, chiude il 2 meno alla stradina, chiude 2 meno alla stradina, e al palo, destra 2 più più, sporca, al palo, attenzione, destra 2 più più, sporca, in sinistra 4 sale, 50, attenzione, al muro, destra 1, destra 1, per sinistra 3 più, tieni sempre, vai, 100 sinistri, vai, 100 sinistri, dosso pieno, 120, dosso pieno, 120, e ai paletti, dosso in sinistra 4 più, credici, dosso in sinistra 4 più, credici, per spiora destra 5, per sinistra 5 meno, tieni e taglia, per attenzione, destra 4 più, con compressione, e al muro, sinistra 3 più apri, sinistra 3 più apri, diventa 2 meno su Pivio, diventa 2 meno su Pivio, per sinistra 4, 30, 30 centrali, dopo albero, tieni destra, per sinistra 4, scende, per destra 4, diventa 3 più più, sporca, destra 4 diventa 3 più più, sporca, per Dossetto in sinistra 4, 30, al muro, bianco, dosso centrale, dosso pieno, 50, e alla pianta, destra 3 meno, alla pianta, destra 3 meno, per sinistra 3, per attenzione, chiude 2, occhio, sinistra 3, attenzione, chiude 2, rosso, e chiude 2 ancora, chiude 2 ancora, per destra 2, per destra 2, per sinistra 2 meno meno, gira, sinistra 2 meno meno, gira, in destra 3 più, per sinistra 4 più, e attenzione, al cangello, frena, Dossetto, in destra 3 più lunga, destra 3 più lunga, taglia, per sinistra 4 meno, per sinistra 4 meno, dopo albero, vai, e alla rete, attenzione, dosso, non saltare, in sinistra 4 apre, Dossetto, chiude 3, lunga, chiude 3 lunga, in destra 3, subito, chiude 2 meno meno, chiude subito 2 meno meno, per sinistra 3 apre, dosso, in sinistra 4, continua 4 più, continua 4 più, per destra 3 meno, su Pivio, stai a destra, stai a destra, Dossetto, pieno, e l'anticipa a sinistra 4 scende, per destra 3 meno, ok, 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 come stai? Ci fanno la marcia, ci fanno la marcia, ci fanno la marcia, ci fanno,